io credo che il convegno di oggi abbia messo in luce quelli che sono uno degli elementi fondamentali per la nostra crescita e il nostro sviluppo, ed è legata alla presenza sul territorio, alla rete di contatti con i possibili aderenti al fondo, oltre che a quelli che ovviamente sono già con noi. Il dibattito ha messo in luce l'opportunità di un fondo di pensione complementare, non solo per porre rimedio, diciamo, alla decurtazione del sistema pensionistico, perché il sistema contributivo rispetto a quello precedente porta ad una naturale riduzione della disponibilità, e quindi l'opportunità per i soggetti di ribilanciare questa perdita di risorse finanziarie per il futuro, ma soprattutto come sistema per rendere anche flessibile l'uscita dal mondo del lavoro, e in prospettiva anche per migliorare l'educazione finanziaria delle persone, renderle più consapevoli di che cosa significa pensare al domani, cominciare ad investire anche sui giovani, perché non dobbiamo solamente guardare al passato, ma dobbiamo cominciare a portare dentro il sistema i giovani, perché prendano coscienza dell'importanza di guardare al futuro, un futuro dove vivranno, è l'augurio, gran parte della loro vita. Diciamo che c'è un aspetto che è particolarmente importante. Ovviamente oggi stiamo parlando di risorse che arrivano dalle imprese, risorse che dobbiamo pensare per la ottimizzazione dei risultati, e quindi per la capacità di dare e di sostenere poi le imprese del territorio. Devono tornare in qualche modo alle imprese almeno una parte importante. Quindi il circuito del fondo pensione, che peraltro strutturalmente ha nel suo DNA, diciamo, investimenti a lungo termine, perché proprio a lungo termine guarda come erogazioni, ebbene l'opportunità quindi di fare investimenti sul territorio, su imprese del territorio, su infrastrutture per il territorio, diventa immediatamente in sintonia con il tipo di raccolta che noi stiamo facendo. Quindi questo fa intendere molto bene, anche proprio perché noi siamo un fondo territoriale, quindi dove è possibile misurare immediatamente la raccolta e anche come viene impiegata, e guardare poi attraverso questi impieghi, in una parte che ci auguriamo essere sempre più consistente, un aiuto all'economia locale per crescere e svilupparsi.